4, 2, 1, vai, 50, sinistra 4, per destra 5, taglia, 50 destri, destra 6, molta attenzione, tornante destro, per tornante sinistro, per tornante destro, 30, tornante sinistro, 30, vai, vai, destra 3, attenzione, dosso in sinistra 4, sporca, dosso in sinistra 4, sporca, per subito destra 3, 50, accenno destro, 50, molta attenzione, sinistra 4, non tagliare, non tagliare, 50, destra 4, per sinistra 5, sudosso, subito destra 2, subivio, vai, eh, 50 destri, per 150, vista, e stai a sinistra, per destra 2, subivio, occhio, stai a sinistra, eh, su destra 2, subivio, occhio, 50, sinistri, per destra 4, e subito attenzione, sinistra 4, taglia, sudosso in uscita, taglia, sudosso in uscita, 50, scende, accenno sinistro, accenno destro, 50, destra lunga sale, alla casa, addosso, sudestra 5, 100, vista, molta attenzione, ai centi di casa, destra 3, per subito sinistra 3, occhio, destra 3, subito sinistra 3, occhio, 30, al rail, destra 4 lunga, in due tempi, eh, in due tempi, e, occhio al vuoto, sinistra 4, che diventa 3 allo specchio, sinistra 4, che diventa 3, allo specchio, 3 allo specchio, per destra vai, 50, sinistra 4 lunga, occhio, occhio, e subito sinistra 3, alla siepe sinistra 3, 50 destri, attenzione al traliccio, il tornante destro, traliccio tornante destro, 50 sinistri, 50 sinistri, per destra 4, vai, alla chiesetta, sinistra 3, chiude alla fine, sporca, non tagliare, non tagliare, eh, destra 4, molta attenzione, subito tornante sinistro, fallo bene, eh, 50 sinistri, vai, bravo, per accenno destro, e subito tornante destro, 30, ritarda, per tornante sinistro, in destra vai, in destra vai, 30, al muro, tornante destro, chiude, tornante destro, chiude, chiude, eh, 50 scendi, ritarda, ritarda per tornante sinistro, 30, tornante destro, largo, e per tornante sinistro, e non ti preoccupare, fallo sereno, vai, eh, 30, ritarda, bravo, dai, per tornante destro, chiude alla fine, chiude alla fine, in sinistra vai, per destra 4, per sinistra vai, alla ringhiera, destra 5 vai, 50, stai a destra, per sinistra, e destra 4, 50, e molta attenzione, inversione sinistra, ricordati lo scalino, falla larga, eh, 50, stai largo, per tornante destro, chiudilo alla fine, tornante destro, chiude alla fine, 30, tornante sinistro, sale, 100, 100, accenno destro, per sinistra 4, ritarda la, 50, destra 6, per sinistra 6, 50, accenno destro, per sinistra 6, sconnessa, per destra 6, per sinistra 6, taglia, 50, in accenno destro, per sinistra 4, ritarda la tanto, bravo, 50, stai, tutto a sinistra, per destra 3, vai, per sinistra 5, in destra 6, taglia, per sinistra 6, lunga, per destra 6, lunga, 30, dritti, attenzione, destra 5, per sinistra 5, vai, accenno destro, e 150, bravissimo, e stai, tutto a sinistra, per inversione destra, sale, stai tutto a sinistra, per inversione destra, sale, 50, destra 4, 50, e destra 6, vai, per sinistra, lunga, ritarda la, e occhio alla fine, bravo, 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 salire è un numero, grazie a tutti, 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 gra